I prospiti otto a Tevedo da un minuto e mezzo allo stadio Santiago Bernabeu di Madrid lo spareggio per la sul fondo. L'independiente deve fare a meno di Ferreiro e il pulso. Cambio con Guzman. Appoggio, piovente, innocuo per Santoro. Passaggio di corso, tira a cuore. L'autore è stato prospitti di questo fallo nei confronti di Suaragi. Paffrick su Milani. Ripetiamo, Paffrick gioca con numero quattro, quindi come terzino destro di Ferreiro, mentre Guzman mette in azione il suo partiere Santoro. Entra ancora Dominghini e in una piccola giostra Dominghini. Da essa, s'affilata, che Santoro bene appostato, neutralizza. Eccolo! Peirò libero, ha alzato le braccia in segno di delusione per non aver ricevuto il passetto. Peirò, re! Peirò ha mancato. Per un soffio la rete, dando a tutti l'illusione che il pallone si insaccasse. Per un soffio la rete, dando a tutti gli argentini. Ecco Dominghini. Anticipo deciso da parte di Santoro. Con la palla al piede fuori. Facchetti. Occasione mancata. Milani, manca la palla, arriva Facchetti, volide, niente. Milani ha commesso. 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 Pallone tagliato per Pacchetti Grande basso Dominghini Tiro di Feiro Da oltre 20 metri E quindi in confine Tiro di Malatrasi Molto bene Tutto solo Lancia bene Milani Milani che scatta Tiro frontale Dominghini a corso che cerca il rilancio sull'ala destra Patrick con un recupero notevole riesce a salvare Salva il calcio d'angolo San Milani Luisito Groviglio di difensori Fra Manso Orveglia E Santoro Imposta su passo E' diminuito alquanto di intensità Di parapioggia Ci sono Finistra Corso Troppo alto Tiro Re Milani Milani ancora un po' Dominghini Dominghini Domingo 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 Grazie a tutti.